Ciao ragazzi, vado a provare la mia nuova tastiera. Let's go, sound test. E insieme andiamo anche a provare a scrivere qualcosa. Let's go. Non male, dai, 30 VPM sono il mio massimo, però ragazzi, boh, è andata così. Cosa ve ne pare? Come vi sembra la nuova tastiera? Fatemelo sapere in un commento. Grazie mille, ciao ciao, alla prossima.